Il lago di Pergusa, a 674 metri d'altezza nei Monti Erei, nonostante la poetica leggenda che lo vuole del mitico ratto di Persefone, era fino allo scorso anno una micidiale palude. Grazie al personale interessamento del Duce, sono stati rapidamente portati a termine i lavori per l'arginatura del lago con solide banchine, la bonifica delle acque stagnanti prosciugate mediante canale di deflusso e sulla fertile riva la costruzione del primo lotto del villaggio agricolo Pergusa, posto sotto la costante assistenza di una stazione sanitaria antimalarica per i lavoratori. È in costruzione una strada circumlacuale, utile anche ai fini del turismo, che non potrà più trascurare questa regione, irriconoscibile nel suo nuovo aspetto, ormai salubre e pittoresca, degna cornice del poetico mito che gli antichi vi riponevano. Il fondo siciliano esiste da 10 secoli, distese enormi, aride e deserte. Non essendovi case, il contadino per andare al lavoro deve fare ore ed ore di mulo e perde tempo ed energia. La terra non si può lavorare razionalmente. Gli uomini abbandonano i campi che rimangono incolti e desolati. Il sistema latifondistico si è palesato antieconomico, antidemografico, antisociale. Il suo sopravvivere in questa epoca era un anacronismo e ostacolava enormemente la valorizzazione dell'isola. Il regime ha deciso l'assalto al latifondo, usando tutti i mezzi che un governo forte ha a sua disposizione. Nuove strade consentono di operare in profondità nel vasto territorio. I contadini sono chiamati a contribuire essi stessi, con la loro opera diretta, al miglioramento della terra. La colossale battaglia contro il latifondo sarà portata a compimento entro 5 anni. Migliaia di case coloniche sorgono per dare lavoro e benessere ai contadini siciliani. Oggi la Sicilia ha la chiara sensazione che la nazione intera, con tutte le sue forze, l'assiste in questa lotta contro i secoli che gravano sulla sua fertile terra. Nell'appoderamento del latifondo ordinato dal Duce si troverà la fonte di benessere, di forza e di potenza del popolo siciliano.